a tutti se muoio non incolpate nessuno e per favore niente pettegolezzi il defunto non li poteva sopportare mamma sorelle compagni perdonatemi non è una soluzione non la consiglio a nessuno ma io non ho altra scelta lilia amami compagno governo la mia famiglia è lilia bric la mamma le mie sorelle e veronica vitolovna polonskaya se farai in modo che abbiano un'esistenza decorosa ti ringrazio le poesie non finite datele a bric vi ci sapranno raccapezzare come si dice l'incidente è chiuso la barca dell'amore si è spezzata contro il quotidiano la vita e io siamo pari inutile elencare offese dolori torti reciproci voi che restate siate felici Vladimir Majakovsky compagni della rap non consideratemi un vile non c'è nient'altro da fare davvero addio dite ermilov che è stato uno sbaglio togliere quello slogan avremmo dovuto bisticciare fino in fondo Vladimir Majakovsky ci sono 2000 rubli nel mio cassetto pagatevi le tasse il resto lo riceverete dal giz Vladimir Majakovsky